Di nominare componente della giunta comunale con funzioni di vice sindaco, il signor Angelini Modesto, nato a Codignano nel 15 luglio e luglio nel 1966, residente in Codignano in strada comunale Cacariccio numero 48, conferendogli la sovrintendenza ai programmi di intervento afferenti le seguenti materie, ambiente, polizia municipale, commercio. Di nominare altresì componenti della giunta comunale i signori Campanella Giovanni, nato a Codignano il 24 giugno 1966, residente in Codignano in via Sant'Antonio numero 3, conferendogli di sovrintendere ai programmi di intervento afferenti la materia di bilancio. Campanella Saverio, nato a Codignano il 18 ottobre 1960, residente in Codignano alla via Tenente Francesco Pagliarruro numero 12, conferendogli la sovrintendenza ai programmi di intervento afferenti le seguenti materie, lavori pubblici e patrimonio. Genco Vito, nato a Codignano il 14 agosto 1975, residente in Codignano alla via Silvio Pellico numero 4, conferendogli la sovrintendenza ai programmi di intervento afferenti le seguenti materie, politiche della salute ed affari sociali. Recchia Nicola, nato a Noci il 17 maggio 1960, residente in Codignano alla via Georges-Bizet numero 3, conferendogli la sovrintendenza ai programmi di intervento afferenti le seguenti materie, urbanistica, edilizia privata e pubblica. Genco Giuseppe, nato a Codignano il 21 febbraio 1957, residente in Noci alla via Maggiore de Cataldo numero 7 barra A, conferendogli la sovrintendenza ai programmi di intervento afferenti le seguenti materie, sport, cultura e turismo, pubblica istruzione, politiche per lo sviluppo delle attività produttive e dell'innovazione.